Sembrerebbe di essere in un normale bosco e invece ci troviamo, pensate, nel parco di una delle ville più importanti e prestigiose della storia del Regno d'Italia. Ci troviamo in Piemonte, a Novi Ligure, e questa è la storia di Villa Minetta. Ecco come doveva presentarsi agli occhi di un visitatore negli anni d'oro, invece oggi purtroppo Villa Minetta la troviamo così. Nonostante il passaggio negli anni di numerosi vandali e curiosi, Villa Minetta riserva ancora al visitatore un discreto stato di conservazione. Lo vediamo nei decori presenti su ogni facciata, anche su quelle laterali, mentre delle statue in terracotta che adornavano l'edificio ne sono rimaste principalmente 3. 2 poste agli angoli estremi del secondo piano e una nell'angolo sud-ovest della facciata principale al primo piano. Abbiamo la fortuna oggi di poterla visitare, dunque, se volete, venite con me. E siamo qui nell'ingresso di Villa Minetta, questa che doveva essere la villa, pare, dell'uomo più ricco del Regno d'Italia nel XIX secolo. Pensate un po'. E non è difficile crederlo se si ammirano gli affreschi di questi soffitti. Erano stati scelti colori sgargianti, lo vedete, per dipingere innumerevoli draghi posti agli angoli delle volte. Non solo draghi, ma anche angeli erano stati raffigurati per adornare quello che potremmo definire il cielo di questo bellissimo salone d'ingresso. Le colonne in marmo bianco poggiavano su una base quadrata in calcestruzzo rivestita in lastre di marmo grigio, riprendendo nelle colorazioni i motivi del pavimento, anch'esso in marmo. Le colonne, ancora lucidissime, sono sormontate da eleganti capitelli. Villa Minetta fu probabilmente realizzata e completata in diversi momenti, ma l'attuale impronta più classica è risalente al XX secolo e la si deve a Edilio Raggio, che la disegnò a sua dimora urbana. Da quest'ingresso ora vi porterò in un posto molto importante. Seguitemi. Il salone delle feste, il salone dei ricevimenti. Oggi risulta davvero difficile immaginare come doveva essere arredato e tirato a lucido per ospitare gli illustri personaggi dell'epoca. Come, tra i tanti, il 7 settembre 1877, re Vittorio Emanuele II e il principe Umberto di Savoia, futuro Umberto I. Ma anche durante la Seconda Guerra Mondiale Villa Minetta fu protagonista di eventi davvero importanti. Dopo la liberazione di Roma da parte degli alleati e nel timore di un loro sbarco nel nord Italia, il Comando Supremo delle Forze Armate naziste si riorganizzò formando in Liguria il Gruppo Armate Liguria, costituito da unità italiane e tedesche che prese come suo quartier generale proprio questo edificio. Ci avrebbe vissuto il suo famigerato comandante fascista, il maresciallo Rodolfo Graziani. Successivamente nella villa sarebbero arrivati gli americani e poi una famiglia di sfollati circensi, quella di Giovanni Palmiri, conosciuto con il nome d'arte di Diavolo Rosso. E adesso vi farò vedere qualcosa di veramente speciale. Doveva contenere decine di migliaia di libri la biblioteca, illuminata da grandi porte e finestre che davano accesso diretto al parco dove immaginiamo si potesse leggere in tutta tranquillità. La biblioteca si trovava accanto alle scalinate principali che portavano al piano superiore, anche se esisteva un ascensore che raggiungeva tutti i piani della villa. Ad oggi la cabina dell'ascensore rimane però bloccata al secondo piano dove purtroppo i solai non ci consentono di farvela vedere. Vicino alle scale in marmo bianco non era presente soltanto la biblioteca, ma potevamo trovare anche una delle cucine, l'unica di questo piano. Era la cucina di rappresentanza e aveva una porta di servizio per raggiungere l'esterno e delle scale che portavano ai sotterranei, oltre a numerose dispense. Ma torniamo alle scale e saliamo al piano superiore dove i pavimenti ci lasciano davvero incantati. Da qui si accede a una delle terrazze che dimostrano veramente la ricchezza nelle rifiniture. Qui era presente un parapetto in marmo bianco composto da numerose colonnine, di cui oggi rimane traccia soltanto nella struttura interna, nella struttura in ferro.
Ma adesso venite con me, abbiamo altro da vedere. Questa doveva essere la camera padronale della villa, perché si può notare come lo sfarzo sia veramente evidente. Vedete i mobili, vedete che c'era un camino che purtroppo è stato derubato, dei marmi, dato che, come abbiamo detto, negli anni la villa è stata preda di diversi sciacalli che hanno portato via, oltre agli arredi, perfino i decori in gesso, come quelli che ancora rimangono al centro di questa stanza. Ma di chi era questo armadio? Chi era il proprietario che ne utilizzava gli scomparti? Era Edilio Raggio, originario di Genova, conte e parlamentare, nonché armatore di bastimenti, che fondò le acciaierie di Cornigliano e la carbonifera di Novi Ligure. Si stima che il suo patrimonio alla sua morte, esclusi i beni immobili, fosse di oltre 200 milioni di lire, che equivarrebbero a circa 845 milioni di euro. Dunque oggi non sarebbe certamente l'uomo più ricco d'Italia, se consideriamo che la famiglia Ferrero, la famiglia più ricca d'Italia, possiede un patrimonio di circa 22 miliardi di dollari. Per la sua camera da letto il proprietario aveva scelto di ricoprire quei mosaici creati dal legno del parquet con della moquette. Da notare come, ormai purtroppo rovinati e non è più possibile farli ruotare, i comodini ai lati di questo enorme letto che immaginiamo al centro della stanza, comodini che erano a scomparsa, ovvero girevoli, quando insomma non se ne faceva utilizzo e si potevano scomparire e si mimetizzavano così con le decorazioni della camera da letto. E non erano le uniche ante a scomparsa di questo meraviglioso arredamento, infatti troviamo quella che può sembrare quasi una porta segreta che portava, vi faccio vedere, in quello che era il bagno privato della camera da letto padronale di questo meraviglioso edificio. Marmo color ocra a rivestirne le pareti e sanitari verde scuro. Anche il bagno era illuminato per mezzo di una grande finestra, ma la camera da letto non godeva soltanto di un camino e di un bagno privato, possedeva infatti due grandi porte e finestre con la vista e il panorama su tutto il parco. Vedete i piccoli balconi di cui era dotata, da qui si poteva vedere davvero tutto. I 6 ettari del parco, i quali ospitavano per un periodo, lo vediamo nelle immagini, una grande serra che poi fu demolita. Ci troviamo in quella che molto probabilmente doveva essere la stanza della musica. Lo si può notare grazie alla sua acustica perfetta dovuta alla sua forma semicircolare, per la quale il suono risalta in maniera forte, molto particolare. Da notare il pavimento di questa stanza formato da una posa alla genovese o veneziana che dir si voglia, con un grande mosaico al centro di forma circolare con tessere molto piccole, grandi circa 1 centimetro di lato, con colori molto luminosi e intensi. Questa villa era davvero spettacolare. Dopo la famiglia di Circensi, che vi visse qualche decennio, venne acquistata dalla famiglia Spinoglio, che costruì una piscina, un campo da tennis e una struttura con saune e spogliatoi, ma ben presto la fortuna degli Spinoglio finì e la proprietà andò all'asta. Si interessò all'acquisto anche Dodi Al-Fayed, che voleva venire a viverci le vacanze estive insieme a Lady Diana. Passaggi segreti, oltre una dozzina di caminetti e altrettanti bagni, tutti grandi almeno 20 metri quadrati e tutti contenenti grandi vasche da bagno di svariate forme e colori. Ecco soltanto alcune delle particolari caratteristiche di Villa Minetta, anche se molte cose, dobbiamo dirlo, possiamo soltanto immaginarle. Ed eccole le scale principali che vedete in marmo bianco, che doveva essere sicuramente uno dei più costosi dell'epoca. Sopra la mia testa, lo vedete, doveva esserci un grande lampadario, un capolavoro dell'epoca che dava luce nelle ore serali. Ma venite con me perché abbiamo ancora altri posti da visitare in questa villa. Purtroppo non c'è possibile salire al secondo piano a causa del pericolo dovuto all'instabilità degli antichi solai in legno, ormai sottoposti da anni alle intemperie, ma tutto lo sfarzo che abbiamo visto non è il solo a caratterizzare questo edificio. Altre scale di servizio ci portano infatti ai piani inferiori.
Vediamo le grandi cucine che erano alimentate a carbone e si trovavano proprio sotto uno dei ricchi saloni dei ricevimenti. Nonostante questa parte della casa non fosse visibile agli ospiti, la ritroviamo comunque riccamente ornata da grandi inferriate in ferro battuto. Tra le tante stanze troviamo svariati appartamenti della servitù e dei collaboratori di chi era proprietario della Villa del Vinaio. Era infatti conosciuta anche con questo nome, Villa Minetta, proprio grazie al fatto che qui si produceva del vino, un vino che veniva anche imbottigliato ed etichettato direttamente dopo la produzione. Ancora oggi vi sono decine di centinaia di bottiglie di vino ancora piene, intoccate e si direbbero in attesa di uno dei grandi ricevimenti di fine Ottocento. In questa zona era presente anche una taverna con tanto di bar e sala per piccole feste e anche qui non poteva mancare un grande camino. Da notare come le decorazioni dei soffitti, gli affreschi siano stati coperti negli anni più recenti da verniciatura moderna. In questo cunicolo, che è un intercapedine, nei sotterranei che abbiamo appena visto, ci troviamo esattamente sotto l'entrata principale. Lo possiamo sapere grazie alla presenza di queste due aperture poste sul ballatoio che, grazie a pesanti vetri, permettevano il camminamento soprastante, ma anche l'illuminazione dei sotterranei di Villa Minetta, la Villa del Vinaio. Venite con me. Addirittura le prigioni erano parte integrante di questa costruzione immersa nel verde di Novi Ligure. Davvero affascinante questo, che è un vero e proprio palazzo che nel 2004 è stato acquistato da un privato che però poi non è riuscito nella ristrutturazione. Ed è ripercorrendo gli stessi androni, le stesse scalinate che noi usciamo da questa Villa Minetta, anche se per questo edificio non sarà facile uscire dalle menti di chi l'ha visitata con noi.